chiederti di restare insieme a te, di abbracciarti e di sentire le tue mani tra le mie mani. Gianni! Salve! Ci sono novità per quella cosa. Ancora qualche mese il posto è tuo. Beh, io non vorrei essere invadente e pretenzioso, ma avevi detto che me l'avresti ceduto da un giorno all'altro e sono passato 6 mesi. Che c'entra? Sono modi di dire. E prima mi devo laureare. E quando te la prendi questa laurea? Se va bene entro quest'anno. Mi raccomando, allora, mettiti a studiare seriamente, eh? Non faccio altro dalla mattina alla sera. Io me ne vado tranquillo, ma mi raccomando, studio, studio! Vabbè. Gigliola di Francesco. E mia sorella. Una firma. Buongiorno. Gigliola! Gigliola! Oh? Che c'è? Arriva la tua amica spagnola. Come faccio adesso? Lei mi crede ricca, mi crede la padrona della villa. E mo stai in un bel guaio, piccola bugiarda. Ha fatto una bella scoperta tuo fratello. Li ho spesi bene i soldi miei per te. Ho avuto una bella idea a far studiare mio figlio da chimico inventore. E mo che c'entra la chimica, papà? C'entra, c'entra. A quest'ora ci avresti dovuto avere un'idea invece di avvilirla così. Un'idea? E una parola? È una parola. Tu sei un pensatore, pensa. Cerca di spremerti un poco le meningi. E va bene, spremiamolo. Pensiamo. Senti, Gigliola, si potrebbe fare così, vedi? Thank you.
Ma dai, smettila. Venga, Rita. Aiutami. Vedrà, Clarita, il parco è piuttosto bello. E anche vai. Per favore, la valigia. Principessa. Principessa. Mi sembra che dai troppa confidenza all'autista. Ti fa portare addirittura le valigie. Ma no, siamo cresciuti insieme. Gianni è come un fratello per me. A proposito, i tuoi genitori quando tornano? Non so, sono partiti da poco. Intanto vi do io il benvenuto. Guardala, Vince, sembra una vera principessa. Quanto è bella. Figlia a me. Ah, sì? Ah, io non c'entro, eh. Già, io non ho niente a che vedere con lei. No, no, tu c'entri, però somiglia a me. Su, papà, un po' sfaticato, lavora, va. Questo è tale quale a te, oi? Che carattere. Napoli. Ah, mi piace Napoli, Roma, Venezia, tutta l'Italia. E anche gli italiani. Tutti. Oh, il mio cuore è grande. Perché non mi canta una canzone, sempre che non le dispiaccia? Certamente, le pare. Oh, che bello. Oh, sole mio, più bello in Oh, che bella voce. Oh, sole mio, sta in fronte a te, oh sole. Sta in fronte a te, che bella cosa è una giornata. Beh, signor, che c'è? Vi sentite male? Oh, sì, molto male. È il mare che fa questi scherzi, signor. Ah, sì, il mare mi sconvolge e mi rende talmente languida e debole. Languida. Signora, se volete accomodarvi sotto coperta, ci penso io a farvi sentire meglio. Meglio? Meglio assai, prego, venite con me. Dove? Sotto coperta. Oh, sì, sotto coperta. Clarita ha fatto conquista. Davvero? A quanto pare le donne spagnole non sanno resistere al fascino degli italiani. Stai attento allora, devi tenermi d'occhio, sono in continuo pericolo. Indubbiamente, ma io so che di te posso fidarmi. Sei troppo sicuro di te stesso. Credi di essere irresistibile, l'unico uomo al mondo. L'unico no, ma il tuo sì. Eravamo bambini quando i nostri genitori hanno deciso che un giorno ci saremmo sposati. Guarda che alle volte i bambini disubbidiscono ai genitori. L'hai fatta arrabbiare. È lei che prende fuoco per un non nulla. Vorrebbe averla sempre vinta. Qualcosa, posso esserle utile? Perché no? Lei non si crede l'unico uomo al mondo, spero. Io? E non è nemmeno di quegli uomini che sognano che tutte le donne cadano ai loro piedi. Beh, tutte no, ma una non mi dispiacerebbe, lo confesso. Bravo, è sincero. Ma forse preferiva restare solo e non ha voglia di parlare, magari. Al contrario. Anzi, se potessi osare. Avanti, coraggio. Direi che non sono mai stato tanto felice come adesso. La ringrazio. Le piace il mare? Sì, molto. Io trovo che è la cosa più straordinaria del mondo. Ci fa sentire lontani da tutto e da tutti. Distaccati. Liberi da ogni convenzione sociale, uomo e donna. Senza appellativi, senza titoli e senza divise.
Io... No, ti prego, non dirmi nulla. Così grande, solo per fare le stanze ci vorrebbero 10 persone. Vabbè, non ti preoccupare, vai a dormire, ci penso io a mettere a posto qua, va. Abbi pazienza, Vincenzo. No. Buonanotte, caro. No, no, buonanotte. Buonanotte. Cigliolo. Papà. E che fai tu qua a quest'ora? Non riuscivo a dormire. Che è successo? Papà, tu mi hai detto che mi saresti stato sempre vicino. Beh? Mi hai detto chiamami se hai bisogno di me. Ma cos'altro è successo? Mi ama anche lui. Ah. E tu? Che gli hai detto tu? Niente. Gli ho chiesto soltanto di non dirmi più niente. Papà, aiutami. Aiutami a non vederlo mai più. Non è possibile, figlia mia. Tu devi cercare di sopportare, di resistere. Sono pochi giorni ancora. Non ce la faccio. Non dire così. Tu sei forte. Sei mia figlia. Devi sorridere, devi stare allegra, papà. Se no mi costringi che vado io da quel signore e gli faccio una faccia così, gli faccio. Ma perché? Che cosa c'entra lui? Niente. Solamente che non voglio che ti faccia soffrire. Ci parlo io, stai tranquilla, gli dirò che tu sei già fidanzata, che sei sposata, che sei madre, ma lui non ha nessun diritto di essere venuto dalla Spagna per mettere l'inferno in casa mia, dopo che io gli faccio da servo. Non te la prendere, papà. Sarò forte, vedrai, riuscirò a sorridere. Brava. Resisterò, sta tranquillo. Brava, papà, un po' di pazienza, eh? Buonanotte. Buonanotte. Vuoi che ti accompagni? No. Mi raccomando. Mm-hmm. Che guaio, corte. E chi la senta a tua madre adesso? E tu ridi? Mi si è che hai combinato? No, niente, ho sistemato i piatti, mannaggia. Questa è la via di Mercurio. Ecco l'arco di Caligola. Ora vi porto a vedere una delle più belle ville di Pompei. È la casa del fauno. Vi assicuro che vale la pena di visitarla. La guida dice... Per la sua vastità, per la sua nobiltà architettonica, Clarita! Clarita! Oddio! Chi mi chiama? È una voce del passato! È presente, Clarita! Oh, Gennaro! Tu qui! Parlo più piano, che sennò ti sentono qua la voce rimbombo! Oh, misericordia! Perché mi perseguiti? Perché mi spii? Io? Ma mi hai detto tu di venire qua, mi hai dato appuntamento. Vieni con me. Oh, vieni. No, Gennaro, no. Mi fai paura. Ma perché? So così brutto. Oh, no, Gennaro. Tu sei guapissimo. E fra queste rovine sembri proprio il dio dell'amore. Che buon gustaio. Vieni con me. No, Gennaro. Vieni. No, vieni. Gennaro. Sotto Gennaro, no. Gennaro. Come l'altra volta. No, Gennaro. Vieni Gennaro. Qua. Che cosa vuoi da me? Dimmi che cosa vuoi. La stessa cosa che vuoi tu da me, Clary. Lo sapevo. È il mio corpo che vuoi, non la mia anima. Beh. All'anima pensiamo dopo, adesso vieni qua. Oh, vieni. Gennaro. E quanto sei alta, Clarita? Sono pazza di te. E allora non ti smuovere, se no non ci azzecco con i baci. Ma io non mi smuovo, è l'emozione.